Ronda Nina del Signor Prega a Dio che venga il sole Prega a Dio che venga presto Eccola che venga adesso Ronda Nina, bass, bass Prega a Dio che venga un sguas Prega a Dio che venga presto Eccola che venga adesso Ci siamo Ciao Norina, c'è niente per noi Oh Barile, capiti proprio male A mio marito ci avevano promesso Un posto di lavoro per quest'inverno Invece niente Non se ne è fatto più niente Chi è? Sono i ragazzi di Zeno Non c'è neanche un po' di lardo C'è rimasto l'ultimo pezzo E dàcene a metà D'Aberto, coi tuoi vecchi ci siamo in otto a tavola E loro sono di più Dàcene Ah va bene Aspetta qua Ecco Barile Va bene Grazie Saltatemi Don Zeno Va bene Sant'Antoni da Campanì Angupane e anguvì Angulegna in dal granè Sant'Antoni come voglia da scer Buongiorno Spartaco Che puzza Hai qualcosa per noi? Delinquente Ho messo da parte un sacchetto di polenta per te Vieni Grazie Oh da vai? Volete un po' di latte? Andiamo Vete, capitalista Cosa fai lassù? Spaventi passari? Ma è più leggera oggi La prossima volta ci metto delle pietre Così con la fame che avete ci mangiate pure quelle Grazie D'Anton Soltatemi Zeno Grazie Sant'Antoni a Bologna Tra guarista povera donna Posti dove da scer Sant'Antoni benedetto Buongiorno a Bologna Buongiorno Marisa Siamo ancora qui Ah no No ragazzi Scusate Oggi non posso Non posso proprio Glielo manda a don Zeno Lelusco Don Zeno non lo sa Mostazito Piscialletto Andiamo Grazie Grazie davvero Grazie Grazie